Giorno e notte, tra cielo e mare, mare e cielo, in questa natura padrone del mondo, lei non sa cosa vuol dire il navigatore solitario, solo nell'immensità del mare, in assoluta meditazione, a contatto della natura più pura, è allora che capisci quanto sei stronzo a compiere queste imprese che non servono a un cazzo.